La vita a volte è ingiusta. Non è vero, piccolo amico? Mentre alcuni sono nati per banchettare, altri trascorrono la vita nell'oscurità. Hai il limusinario avanzi. Tutto ciò che vedi coesiste grazie a un delicato equilibrio. Mentre gli altri cercano ciò che possono prendere, un vero re cerca ciò che può dare. Devi scappare, Simba. E non tornare mai più. Devi prendere il tuo posto. Nel cerchio della vita. Grazie a tutti. Grazie a tutti.